Video by Mr.Dark Audio Uno gliel'ho fatto io Io vengo fratello, prendo prima il loggio e poi si vede Ah è sul tetto, è dietro di te Scar A terra te l'ho messo Ma comunque questa automatica è troppo forte Aspetta il panno, vai Nessuno Uno là in fondo Eliminato Guardate sono sotto Arrivo, mi devo cura Sotto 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 sotto, li vedono A terra C'è l'ultimo che è sopra E' tornato sopra Uno AB Andiamo a... Oppure questo è a sinistra Andate, venite qua Arrivo, arrivo, arrivo Sono fritto Mi sono autofritto per lui Però ormai lo devo andare a prendere a questo Sotto sotto Ah, però muori ci è fratello Sì l'ho visto Vaccato Eliminato Se ne avevamo uno Aspetta Oh Dai Lo vedo Struzzo che mi ha sfondato, mi ha sfondato Vare uno l'ho ucciso, l'altro mi ha fatto Arrivo A terra Perchè mi devi confermare? Mi devo curare un secondo Mi sono andando ragazzi Cioè, se andate in un boss a caso Ho messo 5 persone Non c'è il panico là sopra Io me li devo fare un bar, non troppo Scimmiare e pochisti Un altro fatto C'erano altri due qua a sinistra Straccato Mi devo curare Straccato Oh! Mi ha avuto un flash Vedo in fondo Hittato un pochettino, poco Stanno andando lì dentro, mattia Uno è sopra e sono morto Sono morto come un coglione Fatti mi l'hai? No vabbè No vabbè No vabbè No vabbè Fuori fuori Fatto la dentro la dentro sono ragazze in viola un attento non ci credo che c'è l'ho qua dietro a terra fatto dietro non è razionale l'hai visto fratello io non capisco perché loro hanno più arrivo mi devo curare questa troppa vita come qua ma addio una mano io mi rialimo da tolta merda raccato qua qua sono nel loro lancio carosi davanti a me qua aprici mi hanno flashato troppo andati a prendere però magari sotto l'interno attenzione dei colpi per lanciatore qui un grande non me lo venga più è nella tenda sicuro frate guarda da sinistra io sto marito qua davanti a me mi ha crackato uno io ho crackato lui non ho più piastre merda raccato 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 uno a terra te l'ho rubata tantissimo questa fratello gg fratello vabbè tranquillo tranquillo fratello trabbiamo i cecchini sopra anche qua se non sbaglio stasi attenti live ho preso una cassa di munici di scudi ragazzi se lo uccidi siamo tre contro due strutto dov'è l'ultimo sopra di noi non mi lavare la maschera quando devo sparare ho lanciato la flash a casa ce l'ho qua da me ce l'ho qua da me ce l'ho qua da me aspetta mi devo fare mettere la maschera perchè se non muoio mi sto rispendo niente ma è mella che non è dentro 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 ce l'ho io qua craccato è uscito con la maschera caro si starà andando in safe fratello non esiste questo dov'è morto morto easy easy